ma ii formica ma ii formica ma ii formica ma ii formica shion orso shion orso shion orso shion orso mao gatto mao gatto mao gatto mao gatto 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 cane gatto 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 huli volpe volpe rana rana ma cavallo ma cavallo ma leone leone formica orso orso mao gatto mao gatto gau cane gau cane nio muca nio muca huli huli volpe huli volpe cingua rana cingua rana maa maa cavallo maa cavallo leone laosu topo topo jiu maiale jiu maiale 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 coniglio tuzi coniglio tuzi coniglio hu tigre tigre hu tigre hu tigre hu tigre aula shu libro shu libro shu libro shu libro shijong orologio shijong orologio shijong orologio shijong orologio tai scrivania tai scrivania tai scrivania tai scrivania men porta men porta men porta men porta di ban paghimento di ban paghimento di ban paghimento giu maiale giu maiale siogo cucciolo siogo cucciolo tuzi coniglio tuzi coniglio uu tigre uu tigre kè tang aula kè tang aula shu libro shu libro orologio scrivania porta porta pavimento pavimento fiore fiore amico amico lezione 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 gesso fenbì gesso aluno aluno sedia mano mano braccio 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 lezione lezione fenbì gesso fenbì gesso aluno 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 sedia sedia per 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 B Braccio Tui Gamba Tui Gamba Tui Gamba Tui Gamba Giaudzi Piede Giaudzi Piede Giaudzi Piede Giaudzi Piede Mientui Viso Mientui Viso Mientui Viso Mientui Viso Ienjing Occhio Ienjing Occhio Ienjing Occhio Ienjing Occhio Piede Naso Piede Naso Piede Naso Piede Naso Occhio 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 Mucca Mucca Jingbu Kolo Jingbu Kolo Jingbu Kolo Jingbu Kolo Sanji Cibbo Sanji Cibo Zing Cibo Niu rô Manzo Niu rô Manzo Niu rô manzo niurou manzo tuoi gamba tuoi gamba giaoyazze piede giaoyazze piede mientui viso mientui viso yenjing occhio yenjing occhio bize naso bize naso er orecchio er orecchio cow mocca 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 cingbu collo cingbu collo san yin cibo san yin cibo niorou manzo niorou manzo mienbao pane mienbao pane mienbao pane mienbao pane tango caramella tango caramella tango caramella tango caramella gi bollo dan guavo dan uovo yu pesce yu pesce guo jiang marmellata guo jiang marmellata guo jiang marmellata guo jiang marmellata battata batata batata tutdò patata tutdò patata bai fan riso bai fan riso bai fan riso riso tang zucchero tang zucchero tang zucchero tang zucchero shui aqua shui aqua shui aqua shui aqua miembao pane miembao pane tangguo caramella tangguo caramella g pollo g pollo dan uovo dan uovo yu pisce yu pisce guoziang marmellata guoziang marmellata tut dò tutdò tutdò patata bai fan rizzo bai fan rizzo tang zuckero tang zuckero Sui. Acqua. Niu nai. Latte. Niu nai. Latte. Niu nai. Latte. Niu nai. Latte. Da cai. Aperto. Da cai. Aperto. Da cai. Aperto. Guan. Vicino. Guan. Vicino. Guan. Vicino. Guan. Vicino. Lai. Venire. Lai. Venire. Lai. Venire. Lai. Venire. Zao. Partire. Zao. Partire. Zao. Partire. Zao. Partire. Kan. Guarda. Kan. Guarda. Kan. Guarda. Kan. Guarda. Kan. Da. Vedere. Kan. Da. Vedere. Kan. Da. Vedere. Tien. Ascolta. Tien. Ascolta. Tien. Ascolta. Tien. Ascolta. Are. Kan. Be. An. Vedere. Kans pode. Kan. Cas. Guarda. Kan. Cu. Raccontare. Kan. Su. raccontare gong su raccontare niu nai latte niu nai latte da kai aperto da kai aperto guan vicino guan vicino lai venire lai venire zhou partire zhou partire kan guarda kan guarda kan dao vedere kan dao vedere ting ascolta ting ascolta shuo dire shuo dire gong su raccontare gong su raccontare zhou sedersi zhou sedersi zhou sedersi zhou sedersi stare stare in piedi zhijia stare in piedi zhijia stare in piedi kai shi inizio kai shi inizio kai shi inizio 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 hujiao chiamata hujiao chiamata hujiao chiamata hujiao chiamata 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 aiuto conoscere arrendere rendere dado dado sedersi sedersi stare in piedi inizio chiamata chiamata fare fare aiuto aiuto conoscere arrendere arrendere dado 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 bollire bollire infornare infornare friggere friggere vorere friggere vorere avere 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 acquistare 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 camminare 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 saltare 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 danza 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 friggere infornare infornare friggere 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 avere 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 acquistare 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 camminare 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 correre correre saltare saltare udo danza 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 wain giocare wain giocare giuà giù catturare giuà giù catturare giuà giù catturare cachan chan cantare chan cantare chan cantare chan cantare yauyong notare yu yong notare yu yong Notare Notare Taglio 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 Disegnare Disegnare Qua Disegnare Qua Disegnare Chumo Toccare Cuccare toccare piangere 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 xiexie grazie xiexie aiutare xiexie incontrare catturare cantare cantare notare notare taglio taglio disegnare toccare piangere piangere piace piace grazie grazie incontrare incontrare sii lavaggio sii lavaggio sii lavaggio sii lavaggio cuan indossare cuan indossare cuan indossare cuan indossare fi volare fi volare fi volare fi volare aspettare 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 fermare morire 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 cravatta cravatta vivere vivere dopo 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 再次 ancora 再次 ancora 再次 ancora 洗 lavaggio 洗 lavaggio cuan indossare cuan indossare fei volare fei volare 等待 aspettare 等待 aspettare 停 fermare fermare morire morire cravatta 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 vivere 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 dopo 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 再次 再次 ancora 再次 ancora 通過 di 通過 di 通過 di 通過 di xia giù xia giù xia giù xia giù zào presto zào presto zào presto zào presto zào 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 su chu su 非常 molto 非常 molto 非常 molto 非常 molto quando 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 哪裡 dove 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 dove? nali? dove? zai a zai a zai a a zai zai sopra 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 tonkwo di tonkwo di xia ziu zau presto zau presto 现在 adesso 现在 adesso 出 su 出 su 非常 molto 非常 molto 什么时候 quando 什么时候 quando nali dove nali dove 在 a 在 a 上 sopra 上 sopra 快乐 contento 快乐 contento 快乐 contento 快乐 contento 高兴 lieto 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 freddo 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 lad freddo liang freddo liang freddo liang freddo rè caldo rè caldo rè caldo rè caldo nuan caldo nuan caldo nuan caldo nuan caldo tiän dolce tiän dolce tiän dolce tiän dolce da grande da da grande da grande da grande xiao piccolo xiao piccolo xiao piccolo xiao piccolo kwai le contento koai le kontento gao xin lieto gang sii lieto buco simpatico bucuo simpatico lèng freddo lèng freddo liang freddo liang freddo rè caldo rè caldo nuan caldo nuan caldo tiān dolce tiān dolce da grande da grande xiao piccolo xiao piccolo xingjie pulito xingjie pulito xingjie zang zang sporco zang sporco zang sporco zang sporco gan asciutto shi bagnato shi bagnato shi bagnato shi bagnato cadi xingjie есп finely xingjie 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 o xingjie xingjie lento bene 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 male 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 ing difficile ing difficile difficile ing difficile facile сильно facile Cientan. Facile. Cientan. Facile. Cientan. Pulito. Cientan. Pulito. Zang. Sporco. Zang. Sporco. Gan. Asciutto. Gan. Asciutto. Sì. Bagnato. Sì. Bagnato. Kwaizu. Veloce. Kwaizu. Veloce. Man. Lento. Man. Lento. Hao. Bene. Hao. Bene. Quai. Male. Quai. Male. Ying. Difficile. Ying. Difficile. Cientan. Facile. Cientan. Facile. «co» alto. «T» basso. «Basso». «Lungo». «Duan». «Corto». «Duan». «Corto». «Duan». «Corto». «Jou». «Vecchio». «Jou». «Vecchio». «Jou». «Vecchio». «Vecchio». «Nianching». «Giovane». «Nianching». «Giovane». nianchīng, giovane giang chāda, povero giang chāda, povero fēng fū, riccā fēng fū, riccā yēnsā, colore yēnsā, colore yēnsā, colore yēnsā, colore lūsā, verde lūsā, verde lūsā, verde lūsā, verde gā, alto gā, alto dī, basso dī, basso chāng, lungo chāng, lungo duān, corto duān, corto jū, vecchio jū, vecchio nianchīng, giovane nianchīng, giovane jiang chāda, povero jiang chāda, povero fēng fū, ricco fēng fū, ricco jēnsā, colore jēnsā, colore lūsā, verde lūsā, verde hōngsā, rosso hōngsā, rosso hōngsā, rosso hōngsā, giallō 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 nero nero lansè blu lansè blu lansè blu lansè blu donwu animale donwu animale donwu animale donwu animale hai tuon delfino hai tuon hai tuon hai tuon hai tuon hai tuon delfino Siang. Elefante. Siang. Elefante. Siang. Elefante. Siang. Cabra. Ya. Hanidra. Ya. Hanidra. Ya. Hanidra. Ya. Hanidra. Ya. Hanidra. Serpente. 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 Hon. Se. Rosso. Hon. Se. Rosso. Hon. Se. Giallo. Hon. Se. Giallo. Heise. Nero. Heise. Nero. Lanse. Blu. Lanse. Blu. Don. Wu. Animale. Don. Wu. Animale. Hai. Tun. Delfino. Hai. Tun. Delfino. Siang. Elefante. Siang. Elefante. Sean. Yang. Cabra. Sean. Yang. Cabra. Ya. Hanidra. Ya. Hanidra. Ya. Hanidra. She. Serpente. She. Serpente. She. Serpente. Il. Petto. Siang. Bu. Il. Petto. Siang. Bu. Il. Petto. Siang. Bu. Il. Petto. Muji Pollice Muji. Pollice. Muji. Pollice. Muji. Pollice. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dente. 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 Stomaco. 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 Cigai. Ginocchio. Cigai. Ginocchio. Cigai. Ginocchio. Cigai. Ginocchio. Beibu. Indietro. Beibu. Indietro. Beibu. Indietro. Wantao. Gomito. Wantao. Gomito. Wantao. Gomito. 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 Lavoro. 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 Siungbu. Il petto. Siungbu. Il petto. Cien. Spalla. Cien. Spalla. Muji. Pollice. Muji. Pollice. Jiaoji. Dito del piede. Jiaoji. Dito del piede. Chi. Dente. Chi. Dente. Wei. Stomaco. Stomaco. Wei. Stomaco. Siggai. Ginocchio. Siggai. Ginocchio. Beibu. Indietro. Beibu. Indietro. Wantao. Wantao. Gomito. Wantao. Gomito. Gomizuo. Lavoro. Gomizuo. Lavoro. Yisheng. Medico. Yisheng. Medico. Yisheng. Medico. Yisheng. Medico. Infermiero. Infermiera. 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 Dentista. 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 dentista insegnante poliziotto poliziotto pompiere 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 madre medico infermiera dentista dentista laoshi insegnante laoshi insegnante jingguan poliziotto jingguan poliziotto pompiere pompiere madre fumu genitori fumu genitori nana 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 大父亲 Nonna 盛大的母亲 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 Nonna 女儿 Fia 女儿 Fia nü'er figlie nü'er figlie erz figlio erz figlio erz figlio erz figlio guma zia guma zia guma zia guma zia shushu zio shushu zio shushu zio shushu zio wanshen mnipote wanshen mnipote wanshen mnipote wanshen mnipote zi ni zi ni' zi ni' zi ni' bursa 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 zia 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 wanshen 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 mnipote zi ni' mnipote zi ni' mnipote zia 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 matita cienbi matita tonggige righello tonggige righello tonggige righello tonggige righello cienbihe astuccio cienbihe astuccio cienbihe astuccio cienbihe astuccio siangpi gomma per cancellare siangpi gomma per cancellare siangpi gomma per cancellare siangpi gomma per cancellare bijiben taquino Taquino Cientel Forbici Forbici Colla Colla 早餐 Prima colazione 早餐 Prima colazione 早餐 Prima colazione 早餐 Prima colazione 午餐 Prima colazione Prima colazione 午餐 Prima colazione Prima colazione Cena 晚餐 Cena 晚餐 Cena 晚餐 Cena Cien Matita Cien Matita Tong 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 astuccio gomma per cancellare taccuino taccuino forbici colla prima colazione pranzo pranzo cena cucina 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 pepe suzai verdura suzai verdura suzai verdura suzai verdura samming gi sandwich samming gi sandwich samming gi sandwich forchetta coltello coltello panzi piatto panzi piatto panzi piatto berretto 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 cucina cucina giuro maiale maiale pepe cucina pepe suzai verdura suzai verdura sandwich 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 forchetta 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 coltello coltello panzi piatto panzi piatto iifu abiti ma berretto ma berretto mauzi cappello mauzi cappello mauzi cappello mauzi cappello chezza schezze stivali stivali scherzze stivali scherzze stivali giacca pantaloni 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 scarpe scarpe 短裙 gonna 短裙 gonna 短裙 gonna 短裙 gonna wazi calzini wazi calzini wazi calzini wazi calzini chenshan camicia chenshan camicia chenshan camicia chenshan camicia tiiu gli sport tiiu gli sport tiiu gli sport tiiu gli sport zixing ciu bicicletta zixing bicicletta zixing bicicletta zixing bicicletta maozi cappello maozi cappello schezze stivali schezze stivali giacca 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 cuze pantaloni cuze pantaloni ression iie coustrom cuze calzini べ penale 衬衫 camicia 衬衫 camicia 体育 gli sport 体育 gli sport 自行车 bicicletta 自行车 bicicletta 足球 calcio tocco 足球 calcio pega panna долго panna долго panna долго panna crossed panna долго charts panna pro studia studia arrivo arrivo finire finire insegnare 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 imparare chiedere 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 risposta risposta giù calcio calcio pallavolo studia studia tau da tau da arrivo arrivo 完 finire 完 finire 点 punto 点 punto 教 insegnare 教 insegnare 学习 imparare 学习 imparare 问 chiedere 问 chiedere 回答 risposta 回答 risposta 读 leggere 读 leggere 读 leggere 读 leggere 说话 parlare 说话 parlare 说话 parlare 说话 parlare 写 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 认为 pensare 认为 pensare 认为 pensare 认为 pensare 了解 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 capire 了解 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 咱们 樣子 Zanmai Lode Zanmai Lode Zanmai Lode Siusi Riposo Siusi Riposo Siusi Riposo Siusi Riposo Cangshi Provare Cangshi Provare Cangshi Provare Cangshi Provare Siusi Uso Siusi Uso Siusi Uso Uso Leggere Parlare Tannun Tannun Parlare Scrivi Scrivi Pensare Capire Capire Zanmei Lode Zanmei Lode Siusi Riposo Siusi Riposo Censi Provare Censi Provare Uso Uso Squillare Ciusi Cucinare Ciusi Cucinare Ciusi Cucinare Ciusi Tritare Ciusi Tritare Pii Tritare Pii Tritare Tannun riempire tian riempire tian riempire hë berri hë berri hë berri shì mangiare shì mangiare shì mangiare shì mangiare shìyao bisogno shìyao bisogno shìyao bisogno shìyao bisogno jīshu contare jīshu contare jīshu contare jīshu gōngzī pagare gōngzī pagare gōngzī pagare gōngzī pagare gōnggāi modificare gōnggāi modificare gōnggāi modificare gōnggāi modificare guān squillare guān squillare chūshī cucinare cucinare tritare riempire riempire bere mangiare bisogno bisogno contare contare pagare modificare congai modificare gai dare gai dare gai dare gai dare detdou ottenere detdou ottenere ddou ottenere detdou ottenere jie prendere in prestito jie prendere in prestito jie prendere in prestito jie vendere godere godere puliao dipingere puliao dipingere puliao dipingere yaw qing invitare yaw qing invitare yaw qing invitare yaw qing invitare chow trova chow trova chow trova chow trova tirare tui spingere tui spingere tui spingere tui spingere gai dare gai dare ddao ottenere ddao ottenere chie chie prendere un prestito chie prendere un prestito maai vendere maai vendere ching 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 trova la tirare la tirare tui spingere tui spingere sai chi prendere sai chi prendere sai chi prendere sai chi prendere da po o rompere da po o rompere da po o rompere da po o rompere caiguan interruttore caiguan interruttore caiguan interruttore caiguan interruttore juan turno juan turno juan turno juan turno gansui seguire gansui seguire gansui seguire gansui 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 Sentire Gieco Scusa Gieco Scusa Gieco Scusa Gieco Scusa Siiwang Speranza Siiwang Speranza Siiwang Speranza Siiwang Speranza Danxin Preoccupazione Danxin Preoccupazione Danxin Preoccupazione Danxin Preoccupazione Prendere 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 Da po' O rompere Da po' O rompere Kai guan Interruttore Kai guan Interruttore Juan Turno Juan Turno Gensui Seguire Gensui Seguire Han Grido Han Grido Ganjue Sentire Ganjue Sentire Gieco Scusa Scusa Gieco Scusa Scusa Siiwang Speranza Siiwang Speranza Danxin Preoccupazione Danxin Preoccupazione Ai Amore Amore Ai Amore Ai Amore Ai Amore Odiare achelor Sorriso Sorridere LISA Sorriso Sorridere souris Sorriso Sorridere zzarella Sorriso Sorridere royalty ACL RIGERE SCI 디자 ridere dormire dormire sognare dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata spazzola spazzola ciasi guidare ciasi guidare ciasi guidare fangwen visita fangwen visita visita fangwen visita ai amore ai amore taoyen odiare taoyen odiare wei xiao sorriso sorridere wei xiao sorriso sorridere xiao ridere xiao ridere dormire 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 mongsiang sognare mongsiang sognare xiao yian dai un'occhiata xiao yian dai un'occhiata xiao yian spazzola suà spazzola ciasi guidare ciasi guidare fangwen visita fangwen visita xiao uccidere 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 xiao conservare perdere perdere raccogliere raccogliere mettere mettere mostrare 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 impostato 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 trasportare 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 posta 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 inviare uccidere uccidere conservare conservare perdere perdere raccogliere raccogliere mettere mostrare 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 impostato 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 trasportare trasportare second postare postare Huawei automatized equate enviare moving move move shift mossa restare restare 秋季 autunno 秋季 autunno soffio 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 marrone zongse marrone zongse marrone 灰色 viola fenno arrabbiato fenno arrabbiato fenno arrabbiato fenno arrabbiato sangxin triste yidong mossa yidong mossa liao restare liao restare 秋季 秋季 autunno 秋季 autunno cuy soffio cuy soffio zongjang crescere zongjang crescere zongse marrone zongse marrone huizze grigio huizze grigio zese viola zese viola fenno arrabbiato fenno arrabbiato zongxin triste zongxin triste zongxin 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Vintoso. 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 Nuvoloso. Nuvoloso. Son. Áspero. Son. Áspero. Son. Áspero. Son. Áspero. Áspero. Cien. Salato. Cien. Salato. Cien. Salato. Cien. Áspero. Cu. Áspero. Amaro. Cu. Amaro. Tantú. Solo. Tantú. Solo. Tantú. Solo. Tantú. Solo. L'angelo. Meli. Bellissimo. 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 Piao liang. Bella. Piao liang. Bella. Piao liang. Bella. Biao chien. Spiacente. Biao chien. Spiacente. Tienci. Tempo meteorologico. Tienci. Tempo meteorologico. Youfeng. Ventoso. Youfeng. Ventoso. Duoyunda. Nuvoloso. Duoyunda. Nuvoloso. Sun. Aspero. Sun. Aspero. Gien. Salato. Gien. Salato. Cu. Amaro. Cu. Amaro. Dandu. Solo. Dandu. Solo. Bellissimo. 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 Piao liang. Bella. Piao liang. Bella. Chou lau. Brutto. Chou lau. Brutto. Chou lau. Brutto. Jiat.ą. Cieno. Bui. Chou fascin. Piano. Chou fascin. Piano. Chou fascin. Piano. Pieno. Anguei. Costoso. Anguei. Costoso. Anguei. Anguei. Costoso. Liengia. A buon mercato. Liengia. A buon mercato. Liengia. A buon mercato. Liengia. A buon mercato. Chue xì. Assente. Chue xì. Assente. Chue xì. Assente. Chue xì. Assente. Danxia. Presente. Danxia. Presente. Danxia. Presente. Danxia. Presente. Quai. Presto. Quai. Presto. Quai. Presto. Doi. Destra. Doi. Destra. destra il giro il giro il giro il giro chào lao brutto chào lao brutto jì e affamato jì e affamato chong fên pieno chong fên pieno anguì costoso anguì costoso lian già a buon mercato lian già a buon mercato chè xì assente chè xì assente danxia presente danxia presente 快 presto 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 dai destra dai destra il giro il giro il giro il giro malato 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 appena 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 assetato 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 assessore show magro show magro show magro show ruò debole ruò debole ruò debole ruò debole forte du tutti e due du tutti e due du tutti e due du tutti e due hung guò attraverso hung guò attraverso hung guò attraverso malato appena appena sicuro assetato dispessore dispessore magro ruo debole 強大 forte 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 du tutti e due du tutti e due attraverso attraverso 周围 in giro in giro in giro in giro arretrato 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 dietro ar bei hoi dietro ar jeshi puessere jeshi puessere jeshi puessere jeshi puessere jeshi jeshi puessere jeshi puessere jeshi jeshi abbastanza abbastanza insieme insieme 之前 prima prima insieme dietro a dietro a può essere può essere mai mai abbastanza abbastanza insieme insieme prima prima sempre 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 insieme fra insieme fra insieme insieme